Ha stupito un po' tutti il video di Totò Cuffaro, segretario della nuova DC, diventato virale sui social, mentre intona la canzone Bella Ciao. Dalla direzione spiegano che si è tratto di un gesto contro la quella dell'Ucraina. Cuffaro indossava una maglietta rossa, contando di simbolo della farcia a martello, con la scritta CCCP, e il pugno chiuso, intonando proprio la canzone simbolo della resistenza partigiana, la famosa Bella Ciao. Tutto ciò è successo a Palermo, all'interno di una festa dell'ADC, in un lito della Daura. Una cosa ovviamente inusuale è quello fatto dal leader dell'ADC, presente all'intonazione della famosa canzone, e tanti componenti del partito e l'europarlamentare di Donato. Intanto dalla segreteria regionale dell'ADC arriva una nota dello stesso Cuffaro, che afferma come «Le critiche, viviamo a ottobre, dopo trent'anni, torna la festa dell'amicizia dell'ADC». Alcuni si preoccupano, altri si indignano perché è tornato libero, dopo aver scondato per intero la mia condanna e aver sempre avuto rispetto e fiducia per le istituzioni della giustizia, torni a coltivare la mia passione per la politica. Qualcuno magari con la puzza sotto il naso, storce il muso perché nel citare cento volte a Eva Dream di Martin Luther King mi capita una volta di fare una gaffe. Altri accennano timidi nello scandalizzarsi perché nel protestare contro la guerra in Ucraina indosso una t-shirt rossa con la faccia e martello regalata nel 1985 all'inizio della sua perestorica da Gorbaciov, padre della svolta comunista russa e canto Bella Ciao, canzone simbolo della resistenza, di ogni colore e della difesa della libertà. Altri ancora, conclude Cuffaro, per i più disparati motivi si ergeranno accensori per tutto o per niente. Così è la vita. Viviamo la ricompensa che essa ci dà. Vivere! Il compagno Cuffaro Cambiamo! So svegliato! Compagno! Bella Ciao, bella Ciao, bella Ciao, ciao, ciao Stamattina mi sono alzato E ho trovato l'invaso Oh partigiano Portami via Oh bella Ciao, bella Ciao, bella Ciao, ciao, ciao Partigiano Partigiano Portami via Che mi sento di morire E se io muoio da partigiano Oh bella Ciao, bella Ciao, bella Ciao, ciao, ciao E se io muoio da partigiano Tu mi devi Ah non ci credo che non la conoscete Impossibile La lasciamo Tutti dovete cantare Bella Ciao, bella Ciao, bella Ciao, bella Ciao, ciao Bella Ciao, bella Ciao, bella Ciao, bella Ciao, bella Ciao, ciao, ciao E questo è il fiore del partigiano Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao Questo è il fiore del partigiano Ah, per un portare di sicurezza nazionale non facciamo uscire i video Noi siamo in diretta E viviamo in diretta Signore, siamo in diretta Eccoci, siamo in diretta su Radio Timer TL 125 in Radio Italia Un applauso al partigiano Cuffaro